È una bella notizia, la dedichiamo a quei 2 o 3 lazzaroni che abbiamo trovato strada facendo, che dicevano che era tutta un'invenzione quella della candidatura di Cortina. Prendano atto che in Argentina Malagò ci va con la candidatura al congresso del CIO, ci va con la candidatura Cortina-Milano. Olimpiadi 2026, il CONI ha deciso, la candidatura italiana sarà rappresentata da Cortina e Milano. Un progetto innovativo, ha scritto il presidente del CONI Giovanni Malagò nella lettera al Comitato Olimpico Internazionale che ufficializza la candidatura, che includerà non solo le due città ma anche le rispettive regioni, Veneto e Lombardia, entrambe pronte a sostenere l'offerta e fornire le garanzie. A noi è stato dedicato tutto lo sci alpino, il curling e poi ovviamente abbiamo anche tutto quello che riguarda il bob, lo slittino e lo scheletro. Quindi direi a pieno titolo le Dolomiti nelle Olimpiadi. Mercoledì 3 a Buenos Aires dunque il CONI presenterà la candidatura a due, con buona pace per la sindaca Appendino, che continua ad attaccare il CONI e a sottolineare come la scelta della sola Torino sarebbe stata migliore. Intanto giovedì 4 Veneto e Lombardia partono con il primo incontro a Venezia. Ci confrontiamo con Stoccolma, vi ricordo, con Erzurum in Turchia e con Calgary in Canada, quindi siamo rimasti in 4, direi che ce la possiamo giocare. Tutta aperta la partita dei finanziamenti. Se lo Stato si smarca, l'occhio è sui privati. Voglio anche ricordare che CIO, il Comitato Internazionale Olimpico, ci dà 980 milioni di euro per le Olimpiadi e quindi come potevamo rinunciare a 980 milioni se non altro per il fatto che non avevamo subito disponibili 3 o 400 milioni. Un privato non avrebbe mai fatta questa rinuncia e noi ci siamo mossi da privati a questo punto. Ottimista anche il sindaco di Cortina, Gianpietro Ghedina. Sono abbastanza convinto che il governo sosterrà questa candidatura, che è una candidatura comunque italiana, una candidatura importante, è una candidatura forte che servirà e serve per il Paese non solamente in termini di immagine ma soprattutto in termini appunto di sviluppo. In tutto questo devo dire che comunque l'imprenditoria veneta, l'imprenditoria lombarda sicuramente hanno le spalle larghe per poter sostenere questo tipo di evento internazionale